E' troppo potente! Allora, non siamo così forti da battere Robotnik singolarmente Però siamo in tre La tua forza, il tuo ingegno e la mia velocità insieme Ecco come vinceremo Opporremo la nostra resistenza qui, sul campo di battaglia Come una squadra Ci siamo Questo è il nostro momento E' tempo di battersi E' un brutto momento per dirlo Ma in realtà non ho un piano Tails, qualche idea? Proviamo il suo punto debole Suggerisco le parti basse Cosa? No! Tradizionalmente sì Le parti basse sono il tutto più debole Smetti di dire parti basse RISO! Andanti! Io so qual è il suo punto debole Sono io Io sono le parti basse Pensateci Io vivo scrocco nella testa di Pettizio Quindi se vado da lui e lo stuzzico Si concentrerà su di te Lasciando scoperto il fianco per una manovra mia E della voce RISO! Sei un guerriero nobile e coraggioso Vai contro a morte, certo Con onore I tuoi discorsi di incitamento vanno rivisti Già Andiamo! Allora, baffone Ti vuoi? Vieni a prendermi Non venire a dire a me di venire a prendere Io sono all'avanguardia del venire a prendere Vengo a prendere Vengo a prendere Vengo a prendere Vengo a prendere Sei davvero pesante Certo, perché ho un milione per cento di muscoli Più veloce, Volpe Forza, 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 dai Dai, via, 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 via Andiamo, dai No, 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 fermati Cop, cosa diamine è successo? Lo pensi anche tu? Prendiamo nostro figlio Ci serve il piccolo Vengo a prendere Ehi Qual è il piano allora? Ti costruisci una grande casa robot? Ti trovi una grande voglia robot? Voglio schiavizzare l'umanità E costringerla a servire le mie macchine Prima Green Hills Poi l'universo Poi l'ultiverso E poi chissà Magari può bastare Per la cronaca Tu non ci sarai Ma che laser? Su serio? Sì Ragio di muzzo Già vuoi arrenderti? Non fai il duro Quando ti batti Con uno settecento Volte più grosso Non puoi stoppiggermi Io sono onnipotente Onnisapiente Onnipotente A quanto pare il tuo mega robot ha un diverso Sono io Sono qui In alto In basso Dentro di te Io sono qui Da questa parte Troppo lento Non puoi superarti Io sono qui Sono io che ti supero Non ti ho superato Sono solo un diversivo Robotnik Io anche sono un hologramma Disonore Disonorarti È il mio stile Non Sì! È finita, Ekman Mi piace il nuovo lupo Ti dona molto Che ne dici se facciamo che il passato è acqua passata? Io ho fatto cose, tu hai fatto cose Ci sono brave persone da ambo le parti Di certo due esseri intelligenti Possono risolvere tutto Forza, amico Prendilo, Sonic Sì, andiamo È così allora? Ok, non siamo amici Ciao, odioso! Sonic! Piccolo! Fermi! Non potete toccarlo Il riccio detiene il potere dello Smeralda Dispiace Ma non è più il Sonic che conoscevate una volta Cosa? Dovete assaggiarlo Ok È il Sonic che conoscevate una volta Vieni qui, piccolo Ah, è bello essere tornato blu La cosa del Diodoro era forte Ma il blu è sempre stato il mio colore Ti sta bene Te l'hanno mai detto che hai un serio problema di gestione della rabbia? Mi sfotti con le tue stupide battute Ma tu non sai niente di me, riccio Beh, so che voi Echidna avete il vizio di arrivare senza invito a rovinare la mia vita A rovinare la tua vita? Un'altra stupida battuta? Io ho perso tutto per colpa tua La mia tribù era un passo dalla sua più grande vittoria L'ultimo dei guerrieri gufo era stato localizzato Presto il segreto dello Smeraldo di Longclaw sarebbe stato nostro Ma mio padre mi impedì di entrare in battaglia Disse che il mio momento di onorare la tribù sarebbe arrivato Ma non era quel momento Furono le ultime parole che mi disse Non l'ho più rivisto Abbiamo perso tutto entrambi quel giorno Addio, Sonic No! Longclaw! Sonic! Tutto a posto? Traditore! No, no, non era un trucco Daisy! Prendi la bussola e battele via! Ciao, odioso! Daisy! Daisy, coraggio, svegliati! Ha preferito aiutare la volpe che inseguire la bussola Ovvio, certo! Nuovo amico, stessa patetica debolezza Ho! Ciao, arrivederci si yearsora!